Noi attori che giriamo il mondo per via del nostro mestiere, quante volte abbiamo provato il desiderio di dire una frase, una parola almeno, della città che ci sta ospitando in quel momento lì? Quante volte a Roma ho sentito il bisogno di dire «Ma vammoriam!» Quante volte? E quante volte dopo un ritorno da Venezia ho sentito di dentro come una forza che mi faceva dire «Ma è Morsica, certo, darò pronto, ma cosa ti vuole?» Ma quante volte? Fra tutti coloro che storpiano in maniera simpatica il nostro dialetto c'è il napoletano, il nostro primo cugino che è venuto qui, lasciando il suo bel cielo pulito per venire qui da noi a respirare i bulloni e le ranelle in questa nostra meravigliosa città dove i passeri nascono già con la broncopolmonite. E questo è innamorato, si è innamorato di una bella ragazza milanese. Certo che parlando fra di loro in dialetto, uno napoletano e l'altro no, nasce uno di quei casini, come si dice oggi. Ecco, adesso ve lo faccio sentire quello che nasce. Sono nato a Napoli, che colpa che non mi sacce lasciate i vicoli e sono venuto qui. E ni da incontrata, ma tu sa di Milano, ma sono innamorato, sono di Gulger in mano. Nina, gli tengo vizio e te basato. Ma cosa c'entra l'ospizio? La me fa. Te voglio danno bello, doce, doce. Ma parla me che non mi metto in croce. Nina, sei bella come una cerasa. Ma sta faccenda non la fa persuasa e mischio il mio deletto con del sol, ma lei non capisce niente, proprio su no. Ma finalmente adesso me fu capire e parli un milanese che fa stremire. Io sono felice do farà de matte e giri per la ca con diciavate. Adesso son papà d'un bel fiullino, mes napoletano e mezza me ne ghi, e quando il sarà grande darà una mano ai quater milanesi de Milano. Io sono ancora piccolo, ma quando sono grande io ci tengerò al Milan. Mamma mia, un altro si è rovinato. Che quando sarai grande darai una mano ai quater milanesi. Te capì, al bimbo.